Animali animali, benvenuti nell'intervista doppia mia e di Sabrina, la versione più ignorante. Mi raccomando di lasciare 100.000 mi piace perché torneranno tantissimi video quest'estate. Ovviamente insieme a Sabrina. Buona estate a tutti, godetevi tutto il video fino alla fine, non ve ne pentirete e buona visione. Cominciate questo video su un anno o l'altro. Ciao! Sei sprecato? Ciao amore mio! Nome? Sasha! Sabrina! Soprannome? Ermagnifico! Non è assolutamente vero! Cos'è il tuo? Non è assolutamente vero? La slorty! Anni? Meno di Gesù! Meno di Gesù! L'ora degli occhi? Azzurro principe! Che sei? I tuoi sogni! Shhh! Verdi! Invidiosa! Certo, verdi! O daltonici, ci avete marroni! Professione? Operaio dell'internet! Ehi, eh, i... Ah, du, ehi... Ah, intrattenertrice! Non sa manco dire! Le parole difficili non le so dire! Meteorologo! Come lo chiami l'altro a letto? Pulebra! Non mi hai mai chiamato buledra nella tua vita! Dell'est! Non mi hai mai chiamato buledra... Se rispondi? Eh, stallone! La prima cosa che fai al mattino? Scorreggio! Confermo! Scorreggia! E tu? E tu? Io guardo l'orologio! Perché il tempo vola! L'ultima cosa che fai alla sera? Scorreggio! Confermo! Guardo tra quante ore suonerà la sveglia! E gioco a Garden Escape! Dopo aver fatto le cosacce! Quando... Ecco! Tre aggettivi per definirti! Solo gli altri possono giudicarmi! Ok, io li do a te e tu li dai me! Bello! Aspetta perché non tanto ci fai a prendere quelli giusti! Fai già finito! Dove a prendere quelli giusti! Pignolo! Perché può sembrare una cosa negativa e invece nel tuo caso è molto positiva! C'è le pignie in testa! Sono pinolo! Sì! E sentite bene altruista! L'ha detto! Dai, dì di me baby! Le tette grosse non è un aggettivo! Acuta! Acuta! Cioè, c'è la voce che scassa il cazzo! No, no! È un pregio! Non è un acuta! Sembra negativo! Non è un pregio! No, è un pregio! Acuta! Acuta! Non sei accusa! Ah, no! Perché nel mio video ho detto che la cosa che ho detto! La mia voce per ora è un pregio! Splendente! Perché? Perché quando mi guardi ti illumini! Sdimmenso! E... Molliccia! Bello! Che romanticone! E... E... Ma no! E in amore! Che c'è! Io gli ho detto che era bello! Che era altruista! Questo è il momento che sono acuta! Ma hai detto che sei molliccia! Ma è molliccia uscita dal cuore perché hai detto che è tettona, non potevo dirlo! Vuoi dire tettona! E allora tettona! Ok! Cosa faresti se fossi nel corpo dell'altro? Posso iniziare io stavolta? Andrei dal chirurgo della gola a cambiare voce! No! Era per dire! Lascerai il mio fidanzato? No! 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 Io mi tratta mai il mio ragazzo? No! Io gli coi coi e coi! Che vuol dire? Scusate! Se tu fossi saccio... A prescindere lo lascerei! Non sono poi omosessuale! Quindi lasceresti il tuo ragazzo se fossi me! Mi lascerei da sola! Ah! La cosa che il tuo partner dice di più! Ciao polpette! Oh mio Dio! Guarda! Adesso accoppiamo questo e questo e sulle sims! Non ci credo! Giacomo! Giacomo! Ciao pappa! Ti amo! E cosa dico io? Tu spacchi! Spacchi questo! Spacchi questo! Questo non ti va bene! E il mio frullato! Siete tutti pronti! Tutti insieme! Su le mani! È l'ora di notte! Prum! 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 Io questo dico tutto il giorno evidentemente! Se fossi un animale quale saresti? Un facocero! Sai com'è un facocero? No! Appunto! Non lo sa nessuno! Io sarei una scimmietta! Perché gli piace la banana! Oh! Ma bella te l'ho detto eh! Cosa ami del tuo corpo? Tutto! Non vedi che pezzo de manzo che so! Tutto! Ah non vedi che pezzo de manzo! Oh non mi puoi scopiare! Falla più femminile! Non vedi che sorta che so! Ah vedi che sorta che so! Brava! Cosa invece odi? Sti due mammelloni! Cosa odi del tuo corpo invece? Cosa vuoi? Mammelloni! Io amo lui! Del tuo... Eh? Non hai capito! Cosa odi del tuo corpo? Ah cosa odio? Io amo lui! Io amo lui! Ancora il naso nonostante l'ho sistemato! Però... Non vedi che pezzo de manzo che so! La mia voce è bellissima! Io non odio la mia voce! Io odio... Ti sei slorte! No! Io odio la mia caronagione troppo chiara! La vorrei più scura e odio il fatto che la mamma mi ha fatto pochi capelli! Perché al posto di coscio c'hai gli slime! Cosa ti rende felice? Svegliarmi al mattino accanto alla persona che amo! La domenica! Quando Sabina sa fuori dal... Il martedì bisestile! A me viene... No no! La volevo dire prima di te! Non è vero! Ripetimi, chiedimi che cosa ti rende felice? Che cosa ti rende felice? Sascha! La puzza di merda qualche cato appena cagato! No ok! Lo sento anch'io! E almer! Ma scusate ragazzi! Ma in realtà mi sono cagato addosso io! Cosa odi del mondo? Di che puzza di merda! L'ho detto io che ho appena cagato! Questo è zorro! I bugiardi e l'individualista! L'ipocrisia e la gente che non aiuta e se ne frega! Hai mai avuto esperienze sessuali? Tutti i giorni! No! Tra le tante! Qual è stata la più trasgressiva? Non guardare me! Io non ho mai fatto niente! In autogrill! Ma come? Una delle tante! L'hai mai fatto su un prato? No! Sì! Al cinema? No! Sì! Un treno? No! Sì! Per strada? Sni? Sì! In autogrill? Sì! Sì! Al ristorante? No! Sì! Mentre tu non dormiva? Sì! Sì! Accanto a Tudor? Sì! Sì! Sopra di Tudor? Near! Sì! No! Cosa che un ragazzo a letto non dovrebbe fare? Scoreggiare! Non scoreggiare! Quanti partner hai avuto? Sì! Sta a fare la conta questa! Valgono anche le femmine? Che schifo! Ma... C'è... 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 Prossima domanda! La parolaccia che dici più spesso? Porca gioia! Sono le quali che dico io più spesso? Scemo o coglione dici? È vero! Sei il mio coglioncello! Ma io! Quella che ti dicono più spesso invece? Sei una demente! Rompi i coglioni! A me nessuno mi sfiora! Ma stai zitto cretino! Hai tatuaggi? No! No! Quanti? No! Se mi vedi così non ne ho neanche uno! Quarti! Troppi! Orecchino piercing? Avevo gli orecchini! Sì! Spiega anche quali! No! E tu? Ah tu ce l'ho! Io ho un po' di piercing in giro! Hai mai rubato? Eh! Qualche volta Disneyland insieme a Tutu! No! È in Giappone! Ti sei mai rubato qualcosa? Il sopracciglio! E il naso! E il naso! E ho rischiato di rompermi un ginocchio! I gomiti! Tutte e due sempre insieme! E la spalla! Anche la palla! Quante persone te le ho visto nudo? Io ho fatto la modella quindi un po'! Cioè penso che io... Il mio culo tutti! Le ho messo su Instagram Tudor! Anche su YouTube! Una frase del tuo dialetto? Baccia Pirate! Mi piace la violandina! Mi piace la violandina! Ma come hai unito? Mi piace la violandina! Mi piace stare a Roma! La Coca Cola! Prossima domanda! Sei innamorato? Aia che vuoi? Rispondi! Sì! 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 Sei ricambiato? Sì! Sì! Sei felice? A volte! Aia! Sì! Sì! In questo momento sei felice? Sì! Ok! Il canale che segui più su YouTube! Io entro nei video di social per mettergli like quasi tutti i giorni! Anch'io guardo i video di Sabrina! Non è vero! Non li guarda mai! Neanche uno! Ma neanche li apre! No mai perché... E neanche li apre per mettermi like! Ve li sento in detta quando registri! È come se li ascoltassi tutti! Come sei romantico! Chi è la quinta sera di Mason? Io! Lo scoprite in descrizione! Io! Cattolino di modo preferito? Tessori! Spanio! Lo scoprite in descrizione! Non è vero! Film preferito? L'altra ultima sporca meta! Ma che film è? Non ho mai sentito io! Space Jam! Livro preferito invece? Hashtag Play! Topolino! Devi dire veri amici! Bevando preferito? Coca Cola! Però no zero! Scambio! Tè al limone! Essa tè al limone! Piatto preferito? Pastina dei nonni con... Però devono essere acini di pepe con tanto brodo! La focaccia! Videogioco preferito? League of Legends! Gear So War! Preferisci salato o dolce? Salato! Tutta la vita salato! Anche se ho un compagno molto dolce! Ma cosa è che mangi Nutella tutti i giorni? Non c'è paragone! Amore! Non lo faccio! Non lo faccio! Questo me lo ha nella nata! Nel frattempo però è manata una patatina! Amore! Non l'ho fatta a porta eh! Mi è finita in bocca alla scuola! Salato! Pizza o sushi? Sushi! Ultimamente! Pizza! Pizza col sushi sopra! Pizza col sushi sopra! Amore! La inventiamo? L'ho inventata! Ah ok! Mayonna o ketchup? Mayonna! Bionda o mona? Non so nessuna delle due! Mi dispiace! Quindi... L'importante è che sia figlia! Raga! Malossi o Polini? Hai tempi per chi ti favi? Eh io c'avevo il kit Malossi, il motorino faceva a 130 e vaffanquei sbirri! Io avevo l'adesivo sul diario Malossi! Però mio papà non me l'ha mai comprato il motorino! Capito ma proventica di girare col ciao tu? Io avevo già comprato il motorino con la rana e tela di Spider-Man! Tiè! Poi però non mi faccio vedere! Ma dai! Te l'hai detto! L'adesivo del Spider-Man! Era un Aprilia Racing! Tirami su o panna cotta? Tirami su ti amo! Cosa che le lascia tutto quanto adesso al ristorante che ti faceva schifo! Dipende! Però il tirami su non si batte! Staccati in fondo! Gatto o cane? Tutti e due! Aia! Vaffanculo a zago dai! E cago! E cago! Carne o pesce? Carne! Carne! Ah! Giorno o notte? Giorno! No! No! Perché lui vuole scopare di notte! Però ho rispondito per me! Quindi? Notte! Lo sapevo! Allora la mattina non c'ha voglia! No amore la mattina devi capire che i doni non c'hanno voglia! È vero! Hai il caccio di marmo! Non mi interno! Questa taglia l'olandre! America o Asia? Asia perché amo il Giappone e tutte le sue mille sfaccettature! Asia perché la vorrei visitare altri posti dell'Asia! Mi scappa la pacca! Che cazzo? Possiamo fare in fretta! Non è un colore preferito? Ragazzi qua finisce marmo! Arancio! Rosa tenda! Qual è il tuo sogno? Ruttare! Il mio sogno è avere un programma tutto mio! Arruttare! Arruttare! Grazie! Cosa sogni la notte? No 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 io rispondo per te! Io c'ho il mio sogno! Deve che ti diamo ogni pezzo! Sasha sogna i ladri! E cose strane perché di notte mi dice Amore! Mi abbracci! Ho paura! Ho sogniati i ladri! Amore! Amore! Oh! Piccolo! Piccolo! E' il mio amore! Il pezzo del manzo c'ho a paura dei ladri! Sono un manzo! Guardate! Perché è un manzo! Io c'ho a paura dei tanti! Il manzo è un amore! Vai per favore a vedere tu se hai chiuso la casa! E' il pezzo del manzo! Io non mi esprimo visto che dormi 12 ore! Di cosa hai paura? Di tutto! Del buio! Della notte! Delle serie tv! Dell'acqua! Dei palloncini! Delle serie tv! Anziolitiche! Delle serie! Degli armadi! No! Quelli non ho paura! Dei micilini! Io ho paura della puzza di merda di Zacca! Raga! Quando la fa molla soprattutto raga! C'è una camera a gas che è un disastro! Raga! Fati quelle scoreggie che piuttosto vi lanciate giù dal balcone che ascoltare l'uovo marcio che esce dal suo culo! No! Ma io non mi son fatto bello! Come sta? Boh! Ma merda! Ma che ha detto! Io come sta? Ma merda! Vai! Frutino! Fermi! Si vede sotto? No! Si vede la prima bocca! Allora! Dai! Dio mio che schifo! Tu da te ho dentro! Ma ora parliamo di voi! Nome! Tu, Laura! Andrea! Nomignolo che dai all'altro? Cucelo! Oh oh oh! Andrea! Lascia un commento sull'intervista! Chi? Noi! Voi! Tu! Gang! Bellissima! Fate un rutto! Fai un rutto! Fai un rutto! Ma stai zitta! Non lo riesco a comando così! Ti vergogni? Potresti fare la sigla di quello del Re Leone! No del Re Leone! Devo prendere bros! Ma senti che puzza! E una scorreggia! Che mica so fai! Io ce l'ho fatta e tre! Vai! Fai una tua... Lo sottosplof rompare! Adesso senti sprof è un casino! Sottosplof! Una smorfia! Gang! Gang! Chiudi con un balletto! Prego madame! Ma qua è andata tutta puttana! Perfetto! Ben si buco! Ti è tirato tipo a cagato! Proprio una donna dei glass eh! Ti sei lavata le mani! Ma che schifo! Ma che no! Ma hai avuto a lavare le mani! Ma che schifo! Non sei lavata! Che schifo fai! Non c'è da ridere! Ma hai avanti! Ma no! Andate avvicinare! Perché hai rito? Che ha? Sai che non capisci che deve lavare le mani? Ma dopo che puzza arriva dal bagno eh! Cosa vuoi dire a chi ti sta guardando? Che non è vero che la mia cagga puzzava! Che ti voglio bene! Canta la canzone preferita dell'altro! Oh madonna no! C'è un'enciclopedia da dire! Cosa vuoi ogni giorno te ne inventi una nuova? Tum storroton son boompom pum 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 cevico? Di consiglio hai muungas su speciali! Tu mi racconti e ti forconi! Mi regali i baggi speciali! Ancora non si sa E perciò il ritardo arriverà E le orecchie mi scoppieranno se Sabrina canterà Imita il tuo partner mentre lavora Molti guanti amici Ciao amici Oggi abbiamo donato in questo nuovo video Uno di domani una caccola 099 Mi ha scritto Sabi sei la mia vita Oggi ho costruito E ti incontriamo ai gotti E facciamo merenda Spegnete questo video Adesso Adesso vado su Fortnite Ti spacco il culo E porco qui e porco lì E tu muori adesso E prendo il piatto E tu che cosa fai Stupido Cretino Campione royale Fai un urlo Tanto è mezzanotte Ah Ragazzi Ragazzi Dai finiamo il video con Il posto più strano Dov'è arrivato la cacca Io sono nel gabinetto Io sono anche il Tudor Mi sai Piscine a mezzo sul prato E anche E l'abbiamo lanciato Nella doccia Tudor Ah no poi abbiamo cagato anche a Policore L'abbiamo lanciato sulle barche Sì Mamma ti prendo Non guardare Ma ti prendo la sua madre Hai cagato Nervide di fianco a me Hai fatto uno stronzo grosso così Hai ragionato E hai cagato nella doccia E hai lanciato la merda E hai fatto centro Ho fatto centro Dai eh Che schifo Comunque anche in mezzo alle scoglie Ma anche nella camera d'albergo eh Per terra è vero Un po' dovunque diciamo Ma hai messo 5 fra Il momento più bello passato con i propri partner Ha letto Amore Puoi rispondere Ti ami Puoi rispondere Oh sei una bella porcona No è i momenti più belli Sono Ragazzi È un'intervista doppia Si fa abbracciate Gli ha anche i capelli E le imitavo amore E mi sta È tipo Mi aleta in faccia Con un aleto da morto E io faccio Ma che bello Starto Siete bellissimi Però È un'intervista doppia Si attacca come un mollusco Che sono spaghetto Zeracozza Bella Quanti bambini Volete avere? Dieci Mezzo Dieci e mezzo Una media Cinque Ok Mezzo bambino Come mezzo bambino Decidi da parte Parte sopra o parte sotto O diviso metà Chiudi il video Con una telegramore Sei Il ragazzo Migliore Che io Potessi desiderare Sei La ragazza Più porca Che potessi mai avere Ti amo Animali animale Spero che questo video Vi sia piaciuto tutto Ricordate un bel mi piace Perché a centomila Ne faremo Tantissimi altri Stay angry Stay animals Tantissimi ieri Tantissimi ieri Tantissimi ieri Tantissimi ieri Tantissimi ieri Tantissimi ieri